Una SESC! Schiaccomatto! Strizza la banana e colpisce il bersaglio! Ti sta venendo addosso! Kevin ripara la bicicletta mortale, Nutz lo dà il sole e i marmocchi giocano con... Nutz lo dà il sole? Sì! Sì! Ottima scelta! Ottima scelta, Tavernello! Adesso basta, mi hanno fatto arrabbiare veramente! Se staccate i palmi da quel ripiano di tartaruga, Mr. Puccio con le due canne mozza ve le scarica addosso! Vado matto per i fiammiferi a di... Tavoletta! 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 Lubrificando scivolerebbe dolcemente fuori! Tavoletta racconta le barzellette! Falli spanciare amico! . . . . . Se mi fai ammazzare nel risauro! Il prossimo! Sì, viva l'estate! Questa roba fa schifo! S'ordi, Ed! Ci ho appena promosso pallina da golf! Cosa? Sass! Oh, no! È una vasca piena di sass! Ehi, Ralf, la prossima volta consigli a tuo padre di scoprire le pecore. Smettila di prendere in giro il passatempo preferito di mio padre. Ehi, piantatele immediatamente o chiamolo via! Incredibile! Hanno costruito una città! Non dovete imparare perché la città è un luogo pericoloso, spaventoso e per di più pozzolente. Che dovrino, i miei biscotti sono biscotti... E sto guane non le dico troppi a dir... Porche mondo! Grazie a tutti!